Bella raga, ciao a tutti dal Comandone Veneziano. Allora, oggi annuncio importante, annuncio per il 2014 per i prossimi progettini comendiani. Allora ragazzi, cominciamo con Formula 1 e GTA. Allora, Formula 1 abbiamo vinto il mondiale, però non so sinceramente se continuare, perché chiaramente adesso dovrei andare a livello esperto e sinceramente a livello esperto vedo, ho provato, non ho proprio i tempi sul giro. Quindi, onde evitare casini, cazzate, problemi che ci sono stati con quella serie, penso di chiuderla qua con il titolo mondiale. E però magari per non, insomma, per comunque tenere la Formula 1, visto che comunque è una cosa, è uno sport che mi piace tantissimo, anzi rinnovo l'in bocca al lupo a Schumi di pronta guarigione, porca puttana, perché ho avuto una sfiga clamorosa, ma vabbè. Però magari faremo qualcosa su GP4, magari vediamo qualcosa di un po' più tranquillo su GP4, adesso vediamo un po' cosa fare. Però Formula 1 penso di... insomma, la serie è conclusa. Comunque con il titolo mondiale è stata una serie un po' più esaltante perché potevo sicuramente guidare meglio, però purtroppo non mi sono ambientato subito su quel gioco. Poi vabbè, GTA è un discorso un po' diverso, io ho provato a giocare un po' in multiplayer, l'ho ripreso in mano e sinceramente ragazzi non mi esalta, cioè non riesco a registrare con quell'enfasi o quel divertimento che è necessario, cioè sapete io devo divertirmi prima di tutto, se non mi diverto so che è un gioco sicuramente seguito e che può avere visualizzazioni, cose, però se non mi diverto non riesco a registrare, c'è poco da fare, purtroppo online non mi esalta. Però non voglio allo stesso tempo, però non voglio ecco, chiudere con GTA. E allora cosa ho pensato? Visto che presto, comunque verso marzo, aprile dovrebbe uscire la versione PC. Quando c'era la versione PC vado a fare magari una serie sulle mod, su quelle robe là, per vedere insomma GTA come può cambiare dalla versione PC alla 360. Però sono online, per il momento sono un po' fermo, sinceramente, perché non mi diverte, purtroppo non mi diverte più di tanto. Se mi è divertito tanto il single player, il multi non mi ha esaltato. Poi vabbè, ci sarà FIFA, l'obiettivo sarebbe quello di fare 5 o 6 stagioni almeno, e poi insomma comunque arrivare pronti per i mondiali, i mondiali impossibili in stile europei impossibili di 2 anni fa. Poi che altro? WWE per il momento lo continuiamo qua perché magari senza le musiche non dovrei avere problemi. Le previsioni sempre di FIFA. Ogni tanto ci sarà qualche gioco pazzo tipo Rapala, robe così. Call of Duty stiamo lavorando per la webcam, speriamo bene. Stagioni di Ski Challenge sicuramente concludiamo la prima, vediamo com'è andata, se è un seguito andiamo con la seconda subito o se no aspettiamo un attimo. Poi vabbè il giro del mondo lo devo riprendere, questo vabbè, ma sul giro del mondo lo sapete ragazzi, vado molto a random, quando ho voglia, attacca, carico 2 o 3 video di Fly. Poi PES ho visto che insomma in pochi mi hanno detto di andare a fare il 13, quindi a sto punto aspettiamo il 15 oppure PES vaffanculo, nel senso, cioè, purtroppo il 14 mi è deluso, secondo me come gameplay è peggiorato tantissimo rispetto al 13, incredibile, pazzesco. NBA chiaramente è un po' più lunga la serie perché ci sono tante partite, quindi devo giocare anche da solo, è un po' lunga, però comunque almeno una stagione la finisco sicuro. Quindi visto che in tanti mi avete chiesto, avete paura, ma allora non continuo, no NBA, sì ragazzi, almeno una stagione sarà finita al 100%. Poi per esempio ho comprato un manageriale di Formula 1 molto interessante, il problema è che non riesco a giocare, nel senso prendo tipo 50 secondi al giro, quindi se qualcuno magari ha giocato a Race Manager 2014, se mi può aiutare magari potrei fare qualche video su quello. E poi vabbè c'è un mio pallino che va avanti da 2 anni e che però è un rischio, Football Manager. Io vorrei tanto fare FM, il problema è che è un gioco molto statico. Proprio, quindi ragazzi io aspetto il vostro parere e capire come si può fare un gioco così, perché è chiaro che è un gioco, insomma, se deve essere fatto bene, se no rompe i coglioni, lo riconosco ragazzi, cioè è abbastanza oggettiva la cosa. E niente, quindi queste sono le cose, io ci tenevo a fare questi video qua per spiegare un po' l'andazzo di questi primi mesi del 2014. Altri giochi onestamente non ne ho perché comunque è uscito anche poca roba, quindi ricapitoliamo. GTA per il momento fermo, problema online. F1 terminata la serie, però
possiamo riprendere con GP4 a fare qualcosa. Poi, vabbè, FIFA, previsioni, mondiali impossibili e carriera col Borussia. WWE su questo canale senza le musiche delle entrate fa un po' cagare, ma va bene. Call of Duty, stiamo lavorando per la webcam. Ski Challenge, vediamo come va la prima stagione, se va bene partiamo subito con la seconda. Poi vabbè, c'è anche Alpine Ski Racing, ma quello vabbè, quello possiamo fare quando vogliamo. Giro del mondo, quando ho voglia, a random 2 o 3 tappe del Giro d'Italia. E niente ragazzi, la carne al fuoco c'è, per fortuna. Di giochi ne ho tanti, quindi la scelta è infinita. Ecco, e poi, come sono dimenticato, giusto, Forza Motorsport, quello ci sarà in forma un po' ridotta, nel senso comunque è un gioco che mi piace giocare più da solo, ecco, quei tipi di giochi là, però qualche video ci sarà sicuramente. E là poi invece chiaramente il sogno Football Manager e So Racing Manager, Manager 2014, che è un bel gioco. Però cioè, è veramente impossibile, se qualcuno non ci ha giocato, se non mi può spiegare come cazzo fare a fare una macchina che almeno ha delle prestazioni normali, perché veramente prendo 50 secondi a giro. E niente ragazzi, un saluto del comandone veneziano, viva Tori, che è qua vicino a me, ve la saluto, un bacione Tori, bella come il sole. Raga, un saluto al comandone veneziano, Commenda veneziano, commenda veneziano, lo youtubers italiano. Commenda veneziano, commenda veneziano, commenda veneziano, lo youtubers italiano.